C'è un vieto io a ciò perché se lo sposo non balla, balla Daniele Lo ricordiamo così, lo sposo è un bravo ragazzo Lo sposo era... Incredible Vi avete fatto divertire, per fortuna c'eravate voi Quello che mi ha convinto, e lo devo dire, mi dispiace Non vi offendete, è stato Daniele, la voce di Daniele È stata fondamentale per la scelta Grandi, i ragazzi mi hanno accontentata in tutto È devastata Sì, è devastata perché i miei invitati, alcuni dei miei invitati erano già andati Però gli altri sono divertiti da morire Siamo stati a ballare tutta la serata Io un po' di meno, non sono un grande ballerino Sono solo le quattro Potremmo ancora ballare però c'è lo sposo che è stanco Eh no, ho ballato troppo, ho ballato troppo Un mandicone in stile non potete scegliere il giazzo Ciao ragazzi Grazie ragazzi Grazie Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti